Dopo aver contagiato le giovani generazioni con i suoi libri bestseller di Lucchetti dell'amore, Moccia, scrittore e ormai anche regista, racconta gli stati sentimentali dei quarantenni attraverso la trasposizione cinematografica Scusa ma ti voglio sposare, sequel del fortunato Scusa ma ti chiamo amore. Squadra di successo non si cambia. Rol Buova è di nuovo il manager di marketing rampollo di una famiglia altoborghese romana che vuole portare all'altare Michela Quattrociocche, ventenne e sicura di sé, meno dell'amore. A fare da contorno a questa storia di passione ci sono gli amici e le amiche di sempre, ognuno con i propri turbamenti amorosi, difficoltà di coppia e di concedersi all'innamoramento. Moccia punta ancora sul suo marchio di fabbrica per condire una storia di facile e largo consumo, sempre più vicina alla commedia, riproponendo la sua formula comprovata. Un montaggio da videoclip sulle note degli Zero Assoluto, case e location da rivista, passeggiate romantiche dalla spiaggia di Fregene ai ponti parigini, Lucchetto compreso, fino all'inevitabile lieto fine. Tra gli interpreti, il bel Bova fa il suo dovere del suo meglio per risultare nella parte, mentre Pino Quartullo strappa qualche risata. Nella semplicità del racconto mocciano, però, una nota di merito va al regista romano. In tempi difficili per i rapporti di coppia, Moccia vede e crede nel matrimonio come vincolo in cui far crescere le unioni d'amore e di propri figli.